Tra gli ultimi interventi dei Vigili del Fuoco, la rimozione dei rami penzolanti nel giardino della scuola media. A Selvazzano il bilancio del nubifragio che si è abbattuto sulla città e sulla provincia di decine di rami e alberi caduti. Anche nel giardino storico di Villa Cesarotti molti alberi secolari hanno subito dei danni provocati dal forte vento. Ci sono stati dai 15 ai 20 alberi ad alto fusto che sono stati rovinati, come quello alle nostre spalle, e siamo intervenuti immediatamente nel pomeriggio fino a tarda serata ieri, sia con i dipendenti del comune, con i vigili del fuoco, con la polizia municipale, con la protezione civile. Anche 2 assessori e il sottoscritto ci siamo dati da fare per, grazie all'aiuto di alcuni cittadini, tagliare degli alberi che erano in mezzo alla strada e riuscire a metterli intanto in sicurezza alla viabilità e riporre i pezzi di tronco nel marciapiede. Oggi, domani, nei prossimi giorni staremo a tagliare tutto questo materiale. Il sindaco Pironi, insieme ai tecnici comunali e la protezione civile, è sceso in strada subito dopo il temporale per aiutare a sgomberare le vie dai rami. Nei prossimi giorni è prevista una mappatura degli alberi. Mi permetto di fare un appello ai cittadini: se hanno molto sporco sui marciapiedi davanti a casa, di stare attenti a camminarci sopra, perché ci sono tutte le inflorescenze, i fiori, le foglie che rendono pericoloso il spostarsi sopra i marciapiedi, e quindi se riescono casomai di dare una pulita davanti a casa proprio per non rischiare di scivolare. Oggi, domani, questi giorni noi tenteremo innanzitutto di rendere praticabili le strade, di pulirle, e subito dopo anche i marciapiedi, ma abbiamo bisogno di un po' di tempo perché sono più di 140 chilometri le strade e altrettanti marciapiedi. La bomba d'acqua prevista, forte e intensa, con il vento che ha sferzato l'intera provincia, ha provocato danni soprattutto al verde pubblico. Decine gli alberi e rami caduti che hanno provocato disagi alla circolazione delle auto anche a Padova. Una sessantina in totale gli interventi dei vigili del fuoco per mettere in sicurezza gli arbusti divelti dalla forza del vento. Un albero ha chiuso per qualche ora via Alberto Magno a Padova, problemi anche in Corso Australia e a Montà con un grosso ramo che si è spezzato. Allagata via dei Colli in zona brusegana a Padova, da sempre la più critica, e che viene messa in sicurezza dall'apertura del bacino di laminazione adiacente alla tangenziale. Qualche garage interrato allagato all'Arcella. Per fortuna non ci sono stati feriti e la situazione in serata era già tornata alla normalità.